like I never knew what lies ahead. Ciao a tutti, come forse alcuni di voi già sanno, al mattino presto, prima di andare al lavoro, mi piace uscire una mezz'oretta in mountain bike. Mi alzo alle 6 e alle 6:15 sono sulla bici, indipendentemente dalle condizioni meteo. Superati i primi 5 minuti di shock, dove mi do del rimbambito per non essere rimasto a letto, tutto il resto è pura libidine e mi faccio schiaffeggiare allegramente la faccia dall'aria frizzante del mattino. Perché lo faccio? Perché la giornata inizia prima pensando a me stesso, alle mie necessità, alla mia passione, e poi penso a quello che sono obbligato a fare, cioè il lavoro. Detto questo, più ci si inoltra nel freddo autunno ed inverno e più le mattine diventano maledettamente buie. Per pedalare in sicurezza, quindi, bisogna pensare ad una illuminazione adeguata. La passata stagione l'ho fatta utilizzando una luce che illuminava quanto un lumino da cimitero. Quest'anno invece, grazie a voi e alla crescita del canale, sono stato contattato da Banggood, un noto negozio di commercio elettronico, il quale mi ha proposto di recensire alcuni dei loro prodotti. La cosa mi ha fatto piacere, ma mi ha anche spiazzato un po', infatti non ho accettato subito, ho aspettato 4-5 mesi. Perché? Perché la valutazione dei prodotti non deve avere alcun tipo di forzatura e l'onestà nei vostri confronti deve essere massima. Non appena Banggood mi ha dato completa libertà di valutazione, ho accettato e gli ho presentato una lista di prodotti di 250 articoli che avrei voluto recensire, al che Mr. Banggood mi ha detto: amico mio, stai calmo, asciugati la bava e inizia piano piano. Superata la figura dell'accattone, ho pensato alle mie priorità ed è così che ho preso un faretto che è degno di questa parola. Il faretto in questione è un Magic Shine modello MJ902 ed è costituito da una luce frontale a 2 LED molto compatta con 4 modalità, 3 stabili e una flash, più una piccola luce posteriore. Bene ragazzi, penso mi sia arrivato quello che stavo aspettando da 2-3 settimane. Arriva direttamente da Hong Kong e questo mi aiuterà a fare i miei tragitti mattutini al buio. Vediamo un po' se è quello che dico io. Eccolo qui! È arrivato! Eccolo qui, finalmente! Andiamo ad aprirlo. Via tutto, via tutto! Ed eccolo qui il set completo. Allora, iniziamo dalle istruzioni. Una guida molto semplice e molto intuitiva, spiega in dettaglio tutto quello che c'è da sapere con poche parole. Le 2 luci, anteriore e posteriore, veramente piccole e di una potenza inaudita. Questa è la batteria da attaccare al canotto e poi si attaccheranno le luci. Con questo adattatore si mette l'adattatore qui e si attaccheranno i 2 fili delle luci all'adattatore. Per ricaricare la batteria si usa il trasformatore, ha un indicatore a LED, se è rosso significa che è in carica, quando diventa verde vuol dire che la carica è completa. Si attacca alla batteria e poi alla classica spina in modo da caricare il tutto. 3 dispositivi elastici per le luci, queste sono le fascette per la batteria da attaccare al canotto e poi abbiamo un controllo remoto, si accende, poi il dosatore di intensità 30%, 50%, 100% e lampeggiante e con questo si spegne. Wi-Fi. Ed eccolo qua il setup finale completo. La lucina è veramente minuscola, guardate comparata alla mia mano come è piccola. Poi c'è l'interruttore per l'accensione e spegnimento che onestamente non serve una beata mazza perché si può accendere da qua. Questo serve nel caso in cui metteste la luce sul caschetto. Proseguendo c'è la batteria montata e fissata sul canotto. Per finire abbiamo la lucina posteriore, minuscola veramente, con la funzionalità di flash o fissa. Ed eccola qua, lasciamola fissa. Per accendere, come detto, si può accendere il tutto dalla luce stessa. È un'esplosione veramente fantastica. 3 ore di autonomia al 100%, al 50% 5 ore di autonomia, al 30% 15 ore di autonomia e poi c'è la funzionalità lampeggiante. Per 7 ore potete fare come la discoteca, una bella stroboscopica che potrebbe sempre servire a Capodanno. Quello che farò adesso è paragonare la lucina da morto che ho usato per un anno, questa da cimitero, con quella nuova. Allora, questa è la lucina da cimitero e questa è quella nuova. Che differenza! Riproviamo. Spegniamo tutto. Questa è la lucina da cimitero
E questa? Bene, adesso smettila di fare il pieno e fai un po' il serio, altrimenti Mr. Banggood ti tira le orecchie. La luce perfetta, meraviglioso. Raccomandazione: i fari anteriori, per poterli classificare come sufficientemente potenti, devono avere almeno 1000 lumen. Il faretto in questione ne ha 2000, ma ne esistono addirittura fino a 8000 lumen. E che diamine! La luce può essere montata sia sul casco che sul manubrio. Poiché il percorso che faccio al mattino è molto lineare, l'ho montato sul manubrio, ma sarebbe preferibile sul casco, così la luce seguirà la direzione della nostra testa e quindi dello sguardo. Il risultato è che la direzione in cui si guarda sarà sempre illuminata. La soluzione super lusso sarebbe avere due luci, una sul casco e una sul manubrio. È vero, invece ci sono le ombre che fanno un po' di effetti speciali a volte, Ultima informazione: in descrizione troverete due link. Il primo è relativo a questo faretto, nel caso vogliate vedere tutte le specifiche. Il secondo link aprirà la pagina principale del sito Banggood. Su tutto il catalogo sport e attività all'aperto, quindi compreso anche il faretto, potrete avere il 12% di sconto utilizzando il coupon che troverete in descrizione, che è SPORTO con la O finale maiuscola. Le spese di spedizione non esistono, come potete vedere mi sono comprato un campanellino, ho inserito il coupon SPORTO, lo sconto si è applicato automaticamente e poi ho chiuso la transazione senza spese aggiuntive. Il tutto mi arriverà entro 2 o 3 settimane. Che sia chiaro, a me non me ne viene in tasca nulla, nel senso che se acquistate non mi danno una percentuale. L'unico vantaggio che avrò è che forse in futuro potrebbero rimandarmi altro materiale da valutare. Se non funziona, buonanotte ai suonatori e chi si è visto si è visto. E con questo è tutto. Devo ammettere che girare per i boschi di notte è veramente speciale, adrenalinico e mette anche una certa apprensione perché c'è un effetto luce-ombra un po' inquietante. Che cacchio è? Ecco, e con questa fesseria ci siamo giocati definitivamente la collaborazione. Ciao a tutti e buon Halloween!